Quindi, uomini, il falò ha pubblicato su Audible, da lui recitato, oltre che scritto naturalmente, il commissario Falò. Sta qui. Se volete, accattatelo e ora ascoltiamo. Sono entrato con le mie credenziali. Voi, ove entrerete, sarete internati, arrestati, presto indagati. Ascoltiamo. Capitolo 5, un estratto, Miratti. In realtà non è il capitolo 5, c'è la prefazione, ma così su Audible viene annotato. Comunque, annotate questo. E la fronte aggrottate? Come se i figli riniziamo. del suo ardito fossero i peli di una figa calorosa Cosa? toccare con voglia matta Welcome. Capitolo 4. Il No. primo interrogato interrogatorio. Yes, first interrogation. Benvenuti in Audible. Buon ascolto. Buon ascolto. Auscultate il vostro cuore. Ecco, Il capitolo commissario 5, Falò. in realtà è il quarto. Capitolo 4. Il primo interrogato interrogatorio. Sono ironico. Yes, first La bellezza e la interrogation. mutevolezza. Una rockstar, un Latin lover dalle grandi speranze ed ambizioni fenomenali, forse utopiche e dunque illusorie. Giornata apatica quella di oggi, oserei dire abulica, ma forse presto sarà movimentata in modo falotico? Non lo so, miei handicappati, al momento non so darvi un'esatta e coerente risposta. Sono cinico, brutale. Cercate No, molto voi romantico. esseri qual siete, mica tanto buoni, forse solo buoi e a nulla buoni, piuttosto di muovervi di più. State dalla nascita conducendo infatti una vita da paralitici e da sedentari mai visti. Sì, infatti, chi vi vede? Non uscite mai di casa, io figurativamente parlando, Siete un non vi mouse. vedo proprio sotto Miei ogni topolini. punto di vista, giusto appunto. Rocker. Ma non La mia voglio di voce è certo rocker. incriminarvi per colpa delle vostre ritrosie nei confronti della vita. Se no, è capace che vi saranno vostre ritorsioni anomale o solamente pericolose oppure disdicevoli, che dir si voglia. Il gioco dei ribaltamenti e dei miei avvistamenti. Ma che vado dicendo? Qui le verità vengono perennemente capovolte, la gente, mentendo a se stessa, gioca ingannevolmente di squallide giravolte ed esistenziali, aberranti capriole intese in senso metaforico. Non rispetta nemmeno i segnali stradali e i rossi semaforici. Quante menzogne, mezze seghe, quante Sono esilarante. innumerevoli immani bugie, bugiarderie, nefandezze sconce, ce ne rendiamo conto. Anzi, di ciò avete contezza, schifezze. E basta le caculo con la ruffianeria. Voglio dileccare qualcosa in gelateria per addolcire il mio palato. Avrei anche voglia di patate. Sono un uomo che sa usare la dolcissime. lingua Forse di italiana. darvi tantissime e infinite palate e batoste, Amante finanche bilingue. bastonate a non finire. Sono un linguista, artista. Dove fu smarrito il senso della disciplina più giustamente etica? Dove si perse il senno e il senso, ripeto, dell'onore agganciato a una retta via e a una morale vita proba? I senni, O su segni, dunque, miei prodi, uomini ribellatevi in dissennati, tutto ardito e combattivo cuore ricolmo d'ardente e assetati, inestinguibile furore potentissimo. Ma fate pure quello che vi pare, non voglio trasformarmi infatti in un moralista sociale né tramutare in un Vi assolvo. pedagogo, che cazzo il tu, gli adoperate le culo sui vostri cazzi, cara gente, dai Bolognese doc, pessimi vi modi, riscontrolete. usate le modi cazzoni che non siete altro che un chione. Cambiamenti Oggi vocali. pomeriggio, dopo essermi stamane svegliato tardi, ho pescato tra le mie cianfusaglie, rinvenendolo dalla montagna di miei libri accatastati, un nome da me trovato che corrisponde a un uomo che, terminato questo segmento, avrò già bello che interrogato. Perlomeno me lo Minchia auguro. pettato. Questa persona, di cui poi vi rivelerò il nome, anzi lo direte da lui stesso, ma aspetta stasera, cioè fra poco, a un bar, non so In se quel molto locale lì. frequentato da gente altolocata. Mi Voi siete fornì qui per toccati. telefono il nome del locale. Si chiama così come state ordinando attraverso l'insegna da me ivi ripreso. Come si può Ma vedere? no, scusate, No. questo non è un film, è un libro. L'insegna quindi non potete né potrete vederla.
e non mi va né Ovvio, no? andrà di descrivervela minuziosamente, anzi non ve ne parlerò per niente. Poi vi spiegherò come son venuto, anzi a conoscenza di costui legni. Ho voluto qui ipotizzare, chiedevemi. Molti di voi invece la madre venderebbero pur di ottenere qualcosa di figa, no, di figo nella vita. Mi sono Fate sboccato, i duri, sono ne avete risbocciato, di tutto, sì, di sarei ogni bocciato. coscia, no, di ogni cosa, una gran fifa. Sapete solo le care e vi svendete abominevolmente, oltre a svenarvi, pur di arrivare a qualcosa di godibile. Siete eccezionali, veramente. Vi dico perciò come venni a conoscenza della persona di cui presto vi dirò, anzi no, non mi va di dirvelo. Arrangiatevi, ma tanto a voi, come si suol dire, che cazzo frega, e voi donne avete già troppi cazzi non solo per e nella testa. Fottetevi, sì, fottetevi, anzi fotteteli e andate a farvi fottere, stronzi della minchia, forza Te lo fuori dai miei strafottente, coglioni. Ora me ne non mi fotto. coglionate, non più, mi fate solo scoglionare, in verità sempre mi fotteste e Musicalità, tuttora mi coglionate, da rapper, impunemente. Adesso invece si sta già facendo lentezza, tardi, le velocità, lancette dell'orologio infatti lucidità, scorrono pazzesco. velocissimamente e fra una coscia e l'altra, no, fra una cosa e l'altra, come suol darla, no, dire, si son fatte già le 19, sì, le 7 di sera. Nel mentre Tu invece metaforicamente le mie tiri una memorie sega, evocano nello scandirsi inesorabile del tempo presente. Ah, ma sei che una dico, pugnetta, talvolta mi comporto da deficiente o forse soffro di estemporanee o durature mentali idiozie del tutto ridicole. Dopo la mia ennesima defiance, guardo il film Defiance, bah, come si pronuncia? Con Daniel Craig. Defiance, forse. No, ma ascoltiamo lo l'edizione chiamo, Cambridge, la pronuncia inglese, UK, UK. Sì, così. Defiance. Defiance, beh, si capisce, signore, Defiance. Gli statunitensi invece come pronuncia? Defiance, mi sembra sembra uguale, uguale, non c'è molta differenza, ma andiamo avanti. Senza commettere defiance. defiance, senza gaff, tu sei La goffo. vita è una sfida, spesso una svista, ma non smarriamo il senno, pensiamo alle donne, dunque smentendo quanto appena La sopra tua detto, gelosia da un gufo, parsimonia lussuriosa assai calorosa, Guffi, sei un diamoci ai loro imbranato. seni e alle loro fighe più o Sì, meno ma pelose basta in adesso. maniera strepitosa. Oh, in passato fui scalognato, sfigato, disgraziato, picchiato, angariato, stigmatizzato, ma sono sempre un uomo bello in maniera svergognata. Ma quindi vergognatevi. Voi che accattate, lo accatterete? No, attaccaste il falò. Mi stavo imbrogliando con le parole sul finale, ma il finale promette faville, sfavillante e delizioso, squisito. È una prelibatezza, è un libro di rara raffinatezza che mescola l'ironia alla fantasia, alla poesia e a quel pizzico di eroico romanticismo e anche erotico, diciamo, pragmatismo, perché dobbiamo essere uomini concretamente avviluppati dentro le cose pure della vita, oppure poetizzare. Eh, non starvi troppo a penare a pensare. Uomini pensatori, cogitabondi, non fatemi la fine dei vagabondi. Ricordate, viva Bond, James Bond. Che c'entra? Ma così.